questa roba di americani yogurt, mostata ecco perché gli americani vincono gli apache e aggiungo una cosa ancora gli americani non bevono vino rosso bevono il latte a posta non si embriagano I consider that the flag of United States not only a flag of a country gli americani sono forti ma sono americani ma è un messaggio universale di libertà e di democrazia io sono americano tu vuoi fare l'americano americano americano sienta a me chi tu fa fa tu vuoi vivere alla mota ma se bevi whisky and soda pot siente disturba tu appallo rocce e rollo tu gioca pescola ma è solo